Nome Signora Acqua H2O Da dove vieni? Dalle colline in fiove Molto, molto lontane A coppa montagna, che avvicino? Dove sei ora? In una bottiglia di PET Cosa? Bottiglia elastica Indana a brocche vetra Rispetti l'ambiente? Eh, non proprio Io so un galambiente Che fine fa poi la bottiglia di plastica? Eh, in discarica Chi dei due è migliore? Io Qual è la tua occupazione? La no A bere in televisione Io sono galato e faccio l'acqua Viaggi? Per chilometri e chilometri Prendendo un sacco di sole Mi faccio portare in enormi tir su e giù per l'Italia Io scorro, mica prendo l'autostrada Quanto costi? La bontà e il suo prezzo Io sono molto buona Ma non è stata sedra che la valdracqua Chi conviene di più? Lei Io L'ultima volta che hai fatto le analisi Saranno due, tre, quattro anni fa Ieri Ma c'è da fidarsi? E mo guardiamo al capello Certo Ma hai trovata positiva al doping? Se bello vuoi apparire Un po' devi soffrire Ma che stai dicendo a me? Posizione preferita nel fare l'amore Ma che stiamo alle Iene? Che la rasapnora Pubblica o privata? Eh sì, privatizzami sto dubbo Cribbio, si contenga Lei è una particella del servizio pubblico Se lo ricordi? Destra o sinistra? Ancora questa storia L'uomo è l'unica specie che produce rifiuti E io aiuto a favorire la produzione di rifiuti Di all'altra qualcosa che non le hai mai detto Beata a te A bottiglie mamma Un suono che ti caratterizza L'acqua di seta L'acqua lava L'acqua non ti farà vincere i mondiali L'acqua non ti farà diventare una modella L'acqua non ti farà parlare con gli uccelli Bevi l'acqua Non bere cazzate Grazie